Oppure preferisci le aborigene? Lei però non è di carattere facile e non le fai neanche paura perché lei è una vera aborigene. Quindi preferisci quelle più domestiche da città che si tengono tutte così bene con il trucco a posto eccetera o questa aborigena qui che lei col manto invernale cambia addirittura il colore? Da nero corvino è passata a grigio topo. Eh sì, eh sì. Sono tutte possibilità solo, guarda che bella che è, si aborigena come te, solo se però ti comporti bene con me. Tutte possibilità. Con lei non fai mica tanto il furbo, hai capito? Che selvaggia è una selvaggia. Che non ha per niente paura. Non è facile, io te lo dico, sembra mincarlina ma non ha paura di niente lei. Né cani né persone. Hai visto? Che se ne frega di te. Eh sì, tu sei un aborigeno cresciuto in città ma lei è proprio un aborigena vera. Eh sì, bisogna prima venire a miti pretese con me. E dopo si possono avere tutte queste femminizze. Eh sì, ma non posso fare niente io per te. Prima devi cambiare carattere, diventare un po' più docile. Eh sì, dipende da me. Ti devi mettere d'accordo con me. Cambi? Prometti che cambierai? Prometti che cambierai? Sì